No, la zampa! Ah no, sì. Ma ora col binocolo si vede che dovrebbe essere la zampa. Sì, sì. Porco cane. Io sto aspettando che si batte lì l'altro. Eh, quello si addormenta il bordo. Oddio, Milietta, Milietta che se l'hai fatta la zampina. Maddonna mia. Oh, perché per loro non siamo teli. È un lero abitato. E questo è un arrabbocco. E questo è un arrabbocco. Ok. Grazie a tutti.